Non so nemmeno che ho fatto in danutato, che ero questa grana su questa terra, che le nazioni dicevano affiatato, che non giustava l'ombra di una guerra. Noi pronti grana dove andò pianeta, sparire nel palazzo e c'è maniera, e se sentivano una caparlata, e se diceva, non una caprichiera. E come ci siamo tutta in barandota, allegra e tenemmo a mano a mano, come ci avevamo a fare una campagna attorno al mondo, figlio, mamma e attorno. Si è cominciato questa festa, e quando moro, e ho vinto a prestare tutta la montagna, e su congerti, chi unica carriera, non c'era da ceduzza se accompagna, se non apprecia l'Evangelio creatore che ha usato la terra questa armonia, e ha un'ombra, se non s'è un po' il cuore per questo momento di allegria, ma di provviso, o meglio da nottata, non ha un'ombra come un po' di spettacolo con l'ombra di una cangela da noi, sparisce su e spandola in dolita.